Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Vorrei dire, ci ha pensato perchè non è che ci voleva tanto a farlo in un mezzo del gioco, ci riuscìvi per fare una cosa del genere, sei scemo! Anzi ma ti ho detto il problema è quello, cioè fino a che non hai... Ma secondo me sono il Bing Chillonga! Ragazzi è caduto adesso ho tilto tantissimo! Nooo! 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 Qua si finiva? Nooo! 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 You make me feel... invisible! E' volato? E' volato? E' volato? E' il Bing Chillong è volato mi sa il signore qua eh? Mamma ne guarda che capello, madre Teresa! Sembra fare di tutto il gola! Oh! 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 E' la sciola! Il mostro! Andava! No, frate! No, giammai! No, sì, ma come l'avevo fatto? Non mi fatto! Magari una C al contrario dove il maestro ti diceva di fare la V potrebbe far volare la sedia più veloce! No, frate, come l'avevo fatto, regà! No, regà, porco Dio, come l'avevo fatto, sì! No, non è uno scherzo! Non è uno scherzo! Come porco Dio l'avevo fatto! Nooo! Passatevi la clip! Nego il golden training pazzesco! Dai, ma non va! Allora, il colore del costume determina il colore della coda da sirenetta? Sì o no? Ma vaffanculo! Ma che signi? Ma che cazzo signi? Ma cos'è? Ma cos'è? Ma i peli del buco del culo sono dello stesso colore dell'armatura di Hercules? Uh! Chi lo sa? Wow! Dai, lei aveva sta bominio! Fammi sentire! Aiooo! Mi ha dato tre gusci rossi, ragazzi! L'ha rifatto un'altra volta! Mi ha dato tre gusci rossi! Da ultimo con un distacco gigantesco! Tre gusci rossi! Non so, ma non sono tua madre un truione! Mi ha dato tre gusci rossi! Mi ha dato tre gusci rossi! Mi ha dato tre gusci rossi! Non è possibile! Tre gusci rossi! Tre gusci rossi! Tre gusci rossi! No, guarda che catta! Oh, che ballone! Ma questi cattano tutti, ma... Posso avere un potere umano? Ah, Vasco! E mori, porco Dio, dai! Sì! Dio, cane! Non è possibile! Ma no! Ma dai! Ma non ci credo! Eccolo! Eccolo! Tre gusci rossi! Tre gusci rossi! Tre gusci rossi! Ah, Dio, porco! Ma dove vai? Dove vai? Tre gusci rossi! Che gioco di me! Ho messo le clip, ho attivato! Se le vuole fare però il ragazzo di Red Bull, in chat, l'ho messo solo per i sub! Non per milcare in nessun modo! E' che vanno messe solo, è molto meglio metterla solo per i sub! Eh, mo gli regalo pure! Andamogli a regalare la sub! Ulti! Un biscotto! Biscotto il re del torneo, GG! Ho vinto Biscotto! Dio, sangue, grazie di serbe! Ho vinto Biscotto! Ti racconto! Non lo far maestro! Bella gara questo tuo set di corso, con il prozone! Ragazzi no! Mi sto aggitando! E' completato il numero di gare e corse! Il pronostico! Ogni bambini- E' che bello! Mi cazzo non ti dico! Ero il dentro! Ero il centro! Ero il rinforzio! Ero il centro! Ero il centro! Ero il centro! Ero il centro! Io vivo soltanto per assistere allo stupido gioco dello Square Game Mamma io mi stavo preoccupando, avevo paura, avevo avuto paura per un attimo Vabbè tanto comunque l'altro accanto per ballare c'è l'acqua a quel punto lì balla lì il primo E va, se lo rifai per ma fa C'è rival ragazzi, ma che è, c'è il terzo componente dei The Borderline Ma ha fatto un sorpasso in cosi in warride e non c'aveva senso, desiste Eccoci qua Carco Dio Con queste cose, boh, vabbè Isocciati Ma guarda ma Red Bullit, ma il capoccia che usa Red Bullit è palesemente fan Ma che sto a vedere, ma che è sta buffonata Ma parla di Little Taylor, parla di Brusa, parla del maestro Ma che è sta clownata Grazie per il sabbetto giftato Ragazzi Allora, allora, io lo so, io ho perso ormai credibilità Non riesce a fare il cato dalla season 2 alla 5 ragazzi Ho scritto la reaction nera, ho detto la notte e mezza perché mi sono pimpato la cocaina Oh no, porco Dio Cioè ma c'è scritto in sette social diversi Eh, si ferma Grande Fu c'è lo Dai, rifacciamo la lobby di nuovo, porco Dio No, no, basta, basta Regà, ma ogni volta che vinco Dai, rifacciamo la lobby, porco Dio Ma come fa ad essere così tanto difficile fare una lobby? Porco Dio, rifacciamo la lobby, porco Madonna E questo è un gioco di merda, fa cacare Rifacciamo la lobby, mannaggia Cristo Porco Dio, rifacciamo la lobby, porco Dio Rifacciamo la lobby, mannaggia il cuore di Dio No, faccio Rifacciamo la lobby Non va bene questa cosa Cazzo, devo arrivare le carte qua C'è un uomo in missione Eh, ma se cado, cazzo tu hai Questo ti farei per me Non fare così, è di preco Non ti preco, busche C'è lui, c'è lui, è dietro di me Ma ha detto adesso cadi e è caduto Dimmi, cazzo di 14 Lasciami stare Lasciami stare No, con quel cosa mori Oh, Alt F4 ha disinstallato il Giavo Ciao Giammo, sono un operaio dell'Ocean Gate Ho saputo dal miliardario che non ho voluto esplorare Ero, ero, ero entrato dentro al cosa Ero entrato dentro al... Perlomeno adesso sai come mi sento Quando mi prendono in braccio Per sedermi sulla carrozzina Che c'è stava Eh, sì Chissà come si chiamerà E' tra i due Eh, eccoci Eccolo lì Beh, la parola è un insulto Mica c'entra Pezzo di merda Tutti questi simpaticoni Ehi, sei nato Mi sa che è dal Bronx Me lo domando proprio No, ma io, frate Ormai è ingiocabile